destra piena lunga, 3 più più corta in destra 10 secondi 5, 4, 3, 2, 1, vai sinistra 3 più più corta per destra piena lunga in sinistra 5 meno tieni subito destra 3 meno larga tieni subito sinistra piena corta 10 destra 4 lunga piena chiude 3 più tieni in sinistra 3 più apre in sinistra 3 più apre in destra 4 corta tieni per sinistra 3 più corta 10 sinistra piena lunga 40 mossi destra 4 più corta tieni per subito sinistra piena e destra piena 40 destra 5 più corta tieni 20 sinistra 4 più 40 destra 4 meno tieni in sinistra piena lunga lunga 30 al re in sinistra 2 più più 2 più più 30 destra 3 più più lunga lunga la ringhiera chiude poco la piazzola chiude poco in destra piena 20 sinistra piena lunga 10 piena lunga 10 sinistra piena per al re l'attenzione sinistra 5 più è mosso questo qui piano in destra 5 tieni in sinistra 4 poi chiude 3 per destra 3 più e subito destra 3 più e poi subito sinistra 4 piena in destra 4 lunga lunga tieni per subito sinistra 3 meno corta tieni subito destra 4 tieni sinistra 3 meno 10 a vista sinistra piena sinistra 3 meno 10 a vista sinistra piena non guidiamo un po' meglio va 20 destra 3 meno lunga attenzione questa chiude molto in sinistra piena rail poi chiude 4 tieni subito destra 3 meno tieni no in sinistra 3 più più apre subito destra 3 no lunga 3 no lunga 10 sinistra 3 a fine muro chiude tieni 3 a fine muro chiude tieni per ritardo a destra 4 meno tieni subito sinistra 2 più 4 meno tieni subito sinistra 2 più 10 dai cattivi ritardo a poco a destra 4 meno tieni subito sinistra piena in destra 4 più corta tieni sinistra 3 meno 3 meno in destra piena per subito sinistra piena, subito destra 4 corta, subito sinistra 4 corta per destra 3, tieni in sinistra piena, 20 sinistra piena, corta 30 destra piena, lascia 20, destra 4 corta larga 30, destra 4 più corta, tieni per sinistra 3 più, 3 più per ritardo a destra 3 più lunga, tieni, per subito sinistra piena 20, sinistra 5 tieni per destra 4 lascia, 30 e poi destra piena, tieni giù un cazzo, 60 destra 5, più piena, lascia il palo destra 5, meno lunga chiude 5, meno lunga chiude, 60 destra 5, corta corta, tieni per sinistra piena, 20 a Reila, attenzione destra 3 meno, questa qua? sì signore, 3 meno, per sinistra piena è questa qua la 3 meno 10 sinistra piena, 20 destra 3 corta, tieni in sinistra piena, a fine muro, chiude 2 più e a fine muro, chiude 2 più subito destra piena, 30 poi ritarda fine a Reila, destra 4 più in destra 5 tieni per subito, sinistra piena, lunga lunga i cartelli, diventa 5 più chiude 5 più, per destra 5 su dosso, chiude 3 più lunga chiude 3 più lunga, 10 al cartello, sinistra 5 in destra piena, in sinistra 5 meno meno lunga, tieni per destra 5, corta corta, 40 tornantino sinistro 50 destra 5 meno 40 destra 4, tieni 5 meno per 4 tieni subito sinistra 4, corta per destra piena 4 corta per destra piena 50 sinistra 5 lascia stacca, sinistra 3 più corta tieni per destra 3 più corta 3 più corta tieni destra 3 più corta per destra piena vai giù 60 60 ritarda poco sinistra 3 più più 20 ritarda destra piena 60 piena eh 60 destra piena 40 sinistra 5 corta 30 al cartello sinistra piena tieni per destra 5 più lascia e stacca 30 30 tornante destro 5 lascia stacca tornante destro meno 3 60 destra piena 50 sinistra piena tieni piena tieni per destra piena 40 sinistra 5 più tieni 30 destra 5 corta in sinistra 5 corta subito destra 5 meno 20 destra 4 stacca tornante sinistro destra 4 stacca tornante sinistro 30 rotto sinistra piena lunga lunga 50 sta a sinistra è rotto rosso 30 tornantino destro 30 tornantino destro attenzione per sinistra piena per destra piena 70 tornantino sinistro 20 destra piena 10 sinistra 5 20 destra 4 meno corta 30 tra le case sinistra 2 più 2 più tra le case per destra 3 meno lunga chiude subito sinistra 3 corta corta 10 al palo sinistra piena corta piena corta 30 sinistra 5 più corta 10 destra 5 20 sinistra 4 più corta corta 20 destra 4 meno meno corta tieni per subito sinistra 4 meno lunga 4 meno lunga per destra piena 20 è piena ancora un'altra destra piena 30 destra 3 meno la casa 3 meno 20 sinistra 4 lunga stacca tornanti destro apre 10 10 sinistra piena lunga e poi dopo il secondo garage chiude 4 meno per sinistra 4 tieni subito destra 4 dopo il garage chiude 4 corta 30 sinistra 4 corta meno corta 30 sinistra 4 sinistra 4 sinistra piena lunga 50 sinistra 5 corta 30 tornantino sinistro 30 tornantino sinistro 20 destra 3 più più corta 50 sinistra 4 corta tieni stacca tornanti destro 4 corta tieni stacca tornanti 20 destra 3 più lunga stacca tornanti sinistro questo è largo lascia stare il freno 10 sinistra piena lunga dopo rail chiude 5 corta in destra 4 meno tieni no subito sinistra piena destra 4 meno 20 sinistra 4 corta 40 destra 5 più corta in sinistra 4 corta tieni per destra piena 50 è piena sinistra 5 meno meno stacca tornanti destro subito tornanti destro attenzione 30 sinistra 3 tieni per subito destra 4 corta piena 3 tieni 4 corta piena 20 ritardo poco destra 4 meno 20 sinistra 2 lunga 2 lunga 20 destra 4 tieni in sinistra 3 più e dopo il paletto chiude poco chiude poco dopo il paletto 40 tornantino destro 20 tornantino sinistro in destra piena rail chiude 3 meno 20 sinistra 3 meno corta 3 meno corta il sinistra 10 sinistra piena rosso chiude 3 più tieni 3 più tieni subito destra 3 subito sinistra piena e poi al cambio sinistra piena il cambio chiude 3 meno 3 meno tieni in destra 2 più 2 più in sinistra destra 3 più attenzione subito sinistra 3 più vai sinistra 3 meno tieni per subito destra 3 meno subito sinistra 3 meno e poi sinistra 3 meno meno 3 meno meno meno